musica pover c'hai soldi eh? Se compra la 6500 ma vaffanculo va ma vaffanculo va A te chi? No io ce la 5100 non la 6100 mia madre no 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 I poderi qua sotto e qua sotto blinca Sì ho visto ho visto Dentro da noi Qua dentro No bro Non muore il suolo Madonna il suolo di merda Eh mi ha fatto 100k Un altro un altro un altro non so dove Qua davanti a me Copriti di me Vai non cado una trappa Vieni blinchi vieni Oh ah Oddio c'è la trappola qua dentro Non lo fate tricherare Il papà mi ha togliato Sotto sotto regà non ho più colpi Non ho più colpi di niente C'è l'hai sotto lì ninja Prendi il kank Prendi il kank due volte pure tu Ok Ce n'è un altro Ok ho matato pure lui Regà avete colpi di ar C'è di pompa Avete colpi di pompa Ne ho zero Mi sento un gatto impazzito Sopra clock o è sotto No è scelta è scelta l'ha rotto dentro L'ho rotto all'interno L'ho rotto all'interno è scelta la porta Lol C'ho le bende Marda Dimmi Dove sei? Tieni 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 Non ne ho più Ma voi ragazzi state busciando? Arrivo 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 Sopra a viz Sto guardando non lo vedo eh Dov'è? Dietro dietro a viz Ma sarà in Ok l'ho visto? Dove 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 Merda dietro di me Dietro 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 Un altro Nove Ragazzi io c'ho il pompa dell'hacky No raga dimmo non lo capisco quando parla scusate No perché c'erano due team Ce n'è uno sta busciando sta busciando dietro di voi No Dove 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 Dai tua madre puttana è entrato dall'entrata Cazzo Pezzo di merda Mia guarda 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 Mamma mia Moonman 2505 Putta roba devono levare Se uno fa che li puoi atterrare E basta O te non l'ammazzi diretto Quando l'ammazzi Se non dai agito ai bambini bastardi Sopra di noi Sopra di noi Dove è morto Dimo Dove è morto Dimo Arrivo Ok l'ho visto Vabbè è fortissimo Vabbè Blink la dobbiamo glacciare Clutch or kick questo Hai preso tutto la roba sopra? No Cioè abbiamo quattro anni ci parla Lo vedo Mi curo Non l'ho visto l'altro Non l'ho visto Aspetta Blink mi sto spostando Vieni dentro la città Vieni dentro la città Ho un jump adesso se vuoi No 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 Ne possiamo busciare Vieni dentro la città Sono dentro Sono dentro C'hanno i materiali Fai i materiali Prendi loot Fai tutte cose Tutte cose Da dove? No uno sta salendo Uno Uno solo è sceso Uno solo è sceso Davanti a te Vengo da te Vengo da te Vengo da te Scappiamo indietro Scappiamo indietro Non abbiamo materiali Cioè Ecco Si non so da dove In mezzo alla strada Ragà però serve un suono dei silenzio Perché io non sto capendo manco un suono Cioè non riesco a capire Uno ce l'ha lì in mezzo Blink Non ti posso aiutare Vai tra La shot Porca Non dovevi ingaggiare da solo Che botta ti è arrivato Più che altro Blink Si è andato da solo Proprio Cioè potevi aspettare un secondo Che io mi curavo Sorry L'ho visto È là sopra Vabbè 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 Finiscilo Cazzo Cazzo E' splinter set E' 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 Eccolo Questa Questa Era Matrix Perché S'oggi era Matrix Un botto Ti sei proprio Ti sei proprio Sai il mantello Che si ha Guarda Porco giuda Regà GG Vabbè 1 contro 29 Stiamo a vettare Win qua Best win all Porco giuda Devo riuscire a arrivare Sulla montagna Controla te la pedana Magari l'hai listata Che te ne vai dal cazzo Ce l'ho la pedana Ce l'ho la pedana Ce l'ho via O sinistra giù In mezzo ai bordi Ho capito Ho visto Ho visto Ti hai visto Gli altri giù Copriti Done Dai 600 ai Q adesso va a tirarlo scrivendo su bravo bravo questo caso bravo lo sento strato lì sotto un altro team si ma quel era bravo però il problema è che è rimasto sotto il merda l'hai giocata meglio tu ma lui era bravo l'ho già usata la fight an in più ci ho fatto un altro pc questo era un fight che non potevo vincere no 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 ma che non ti preoccupare ma va non mi dai fastidio no è solamente quando stiamo fightando tipo quando sparano no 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 me l'hai chiamato perfetto infatti ho fatto dove dove mica mica è quello e quando sto tipo che mi sparano perché c'è il riverbero del rumore del cecchino no che serve per far capire la posizione mamma mia no no Quello è un altro ma lo lascio stare Esattamente Non funziona nemmeno io Xanny Non lo sapevo Cioè devi venire fratello Bello Più in alto di pochissimo Quanto cazzo dura Occhio Settato Cazzo ma come... C'è la zona a favore però Il problema è che quelli là sono il mio problema Merda Bravo C'è la zona a percorso Ahhhh però anche lui senza un silenzio raga non hai scudigio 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 non hai scudigio